Siamo intervenuti la settimana scorsa con parecchie decine di volontari e stiamo intervenendo anche adesso con circa un centinaio di volontari e una decina di funzionari della regione del Veneto. Stanno operando in varie zone dell'Emilia Romagna, in modo particolare tra Rimini e Cattolica per quanto riguarda il litorale, e nell'entroterra siamo occupati a Cesena, a Riolo Terme, a Brisighella e anche nella zona attorno a Bologna, dove appunto stanno operando secondo le varie specializzazioni. In questo momento hanno ben 23 comuni isolati, hanno decine e decine di strade impraticabili e interrotte, e oltre a questo vorrei ricordare che i quantitativi di pioggia sono stati veramente rilevanti e ci sono stati ben 14 fiumi che sono esondati. La Protezione Civile del Veneto e i Vigili del Fuoco sono partiti per dare supporto alle popolazioni dell'Emilia-Romagna drammaticamente colpite dal maltempo. Sotto monitoraggio il Veneto, dove nonostante la pioggia degli ultimi giorni la situazione è comunque sotto controllo. Ci aspettiamo ancora delle piogge perché il tempo non sarà bellissimo, almeno fino a lunedì, però non ci aspettiamo precipitazioni particolarmente importanti. Questo anche grazie agli interventi effettuati negli anni. Dopo l'alluvione del 2010 la Regione si è data come obiettivo prioritario quello di mettere in sicurezza il territorio del Veneto. Ci furono, lo ricordo, 32 rotture originali, mezzo Veneto allagato, tutta una serie di frane in montagna, quindi è una situazione molto complessa. Da allora sono stati realizzati cantieri, centinaia e centinaia di cantieri per un importo di circa 1,5 miliardi di euro, e 320 milioni in questi ultimi 8 anni solo di manutenzione del territorio. Ancora non è sufficiente, perché dopo l'alluvione del 2010 la Regione fece un piano insieme all'Università di Padova individuando tutte le opere necessarie a mettere in sicurezza il Veneto, e il piano ammonta a 3,5 miliardi di euro, quindi se ne abbiamo realizzato 1,5 vuol dire che c'è ancora molto da fare, però la strada intrapresa è quella giusta.